Making simple sentences using the verb to clean in Italian. I clean the bedroom. Io pulisco la camera da letto. You clean the bedroom. Tu pulisce la camera da letto. She cleans the bedroom. Lei pulisce la camera da letto. We clean the bedroom. Noi puliamo la camera da letto. My husband and I clean the bedroom. Io e mio marito puliamo la camera da letto. You and I clean the bedroom. Tu e io puliamo la camera da letto. You all clean the bedroom. Voi pulite la camera da letto. You and Anna clean the bedroom. Tu e Anna pulite la camera da letto. They clean the bedroom. Loro puliscono la camera da letto. Anna and Maria clean the bedroom. Anna e Maria puliscono la camera da letto. Please like, follow, and share. Thank you.